A Ilaria e Laura, le mie figlie lontane. Vago e distante il profumo di talco sulla morbida pelle di bimbe solari. Spumeggiante la vigorosa essenza sui loro accenti di donne compiute. Rovisto, indago, investigo nei tratti di oggi sembianze e promesse passate. Sussultano invece spighe ubertose che il vento scompone. Sul lì di lontani sciami di sogni le baciano, stupori novelli le cullano e cantano versi che eguali non hanno. Vorrei saper usare parole vive, profonde, intense per dire quello che per me sono. Stelle di luce, perle che carezzano l'aria. Gemme pregiate che sempre scaldano il mio infreddolito cuore.